non go capace non go capace non go capace non go capace di di 关于 di 关于 di 关于 di 以上 supra 以上 supra 以上 supra 以上 supra shi gu incidente shi gu incidente shi gu incidente shi gu incidente mong hian avventura mong hian avventura mong hian avventura mong hian avventura haipa impaurito haipa impaurito haipa impaurito haipa impaurito depart 同i essere dell'accordo 同i essere d'accordo essere d'accordo 同i essere d'accordo 同i permettere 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 已经 già Prendere in prestito? Prendere in prestito? Capace Quang yu Di Quang yu Di Isang Sopra Isang Sopra Shigu Incidente Shigu Incidente Monshian Avventura Monshian Avventura Haipa Impourito Haipa Impourito Tong yi Essere d'accordo Tong yi Essere d'accordo Monshian Permettere Monshian Permettere Yijing Già Monshian Già Già Prendere in prestito? Già Prendere in prestito? Tu Tutti e due Tu Tutti e due Tu Tutti e due Tu Tutti e due Tulte e due Yeh Hanke Yeh Hanke Yeh Hanke Hanke 楊 Chujo Chrest Ambulance Chujo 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 Ambulance Chujo Chujo ambulanza 救護车 ambulanza 其中 tra 其中 tra 其中 tra 其中 tra 天使 angelo 天使 angelo 天使 angelo 天使 angelo fennu arrabbiato fennu arrabbiato fennu arrabbiato fennu arrabbiato 任何 qualunque 任何 qualunque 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 in giro in giro in giro in giro tutti e due tu tutti e due e anche e anche che 救護车 ambulanza 救護车 ambulanza ambulanza 其中 tra 其中 tra brevetter pizza az승 tla dunque si tla si hu tià tià tesi su ii iraha tá Čni tià discutere in giro assistere sveglio sveglio male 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 pellacanestro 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 bagno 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 spiagge diventare diventare dietro a credere 相信 credere credere sveglio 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 bagno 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 diventa bagno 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 bagnami bagno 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 appartenere accanto accanto meglio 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 fra fra tra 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 fra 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 amaro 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 bloccare bloccare sangue sangue chui sofio soffio appartenere accanto accanto meglio meglio fra fra 咬 mordere 咬 mordere 反對 contro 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 cu amaro cu amaro bloccare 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 sangue 血液 血液 sangue 吹 吹 吹 吹 soffio 吹 吹 吹 吹 吹 吹 吹 吹 吹 smussato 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 另一個 un altro 另一個 un altro un altro un altro 聽眾 publico 聽眾 publico 聽眾 publico 聽眾 publico 無聊 noyoso 無聊 noyoso 無聊 noyoso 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 任何人 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nessuno 任何人 nessuno 什麼 nulla 什麼 nulla 什麼 nulla 什麼 nulla 無論如何 comunque 無論如何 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 comunque 道歉 excuse 道歉 道歉 荍 對不起 xin-shang apprezzare da po' o rompere o rompere dun smussato dun smussato lưng yige un altro lưng yige un altro ting zong pubblico ting zong pubblico u liao noioso u liao noioso rin-he-ren nessuno rin-he-ren nessuno shema nulla nulla shema nulla wulun ruhe comunque wulun ruhe comunque dao cian dao cian dao cian dao cian dao cian scusarsi xin-shang apprezzare xin-shang apprezzare da po' o rompere o rompere da po' o rompere liao luminosa liao luminosa liao luminosa liao luminosa dalai portare dalai portare dalai portare dalai portare chietingci insetto chietingci insetto chietingci insetto chietingci insetto lenjig calma lenjig calma calma capitale capitale capitano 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 cartone animato cartone animato cartone animato sienjin contanti sienjin contanti sienjin contanti 城堡 castello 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 亮 luminosa 亮 luminosa dalai portare dalai portare chie ting chi insetto chie ting chi insetto lengjing calma lengjing calma soldi capitale soldi capitale duejang capitano duejang capitano guanxin cura guanxin cura donk hua donk hua pian donk hua pian donk hua pian donk hua pián donk hua piàn cartone animato donk hua pién sienjin con tanti sienjin con tanti chengbao castello chengbao castello yuan yin causa yuan yin causa yuan yin causa yuan yin causa chingzhu celebrare chingzhu celebrare chingzhu celebrare chingzhu celebrare shi ji secolo shi ji secolo shi ji secolo shi ji secolo moxie certo moxie certo moxie certo moxie certo lianjia a buon mercato lianjia a buon mercato lianjia a buon mercato lianjia a buon mercato sienzze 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 chen cerchio chen cerchio chen cerchio chen cerchio lei classe lei classe lei classe lei classe congming intelligente CONGMING INTELLIGENTE CONGMING INTELLIGENTE CONGMING INTELLIGENTE PA SCALATA PA SCALATA PA SCALATA PA SCALATA YUNYIN CAUSA YUNYIN CAUSA CHINGZU CELEBRARE CHINGZU CELEBRARE SEGGI SECOLO SECOLO MAUXIE CERTO MAUXIE CERTO LIENCIA A BUON MERCATO LIENCIA A BUON MERCATO SCIENZER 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 CERCHIO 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 CLASTE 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 CONGMING INTELLIGENTE CONGMING INTELLIGENTE PA SCALATA PA SCALATA SCALATA BIN COSTA BIN COSTA BIN COSTA BIN COSTA CLEU COCA-COLA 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 raccogliere raccogliere università università pettine pettine confortevole si zai confortevole hua ji comico hua ji comico hua ji comico hua ji comico kongsi azienda kongsi azienda kongsi azienda kongsi azienda bowyuan lamentarsi bowyuan lamentarsi bowyuan lamentarsi bowyuan lamentarsi mì huo confuso mì huo confuso Mijuò Confuso Mijuò Confuso Bin Costa Bin Costa Kale Coca-Cola Kale Coca-Cola Soji Raccogliere Soji Raccogliere Shueyuan Università Shueyuan Università Shuzi Pettine Shuzi Pettine Zizai Confortevole Zizai Confortevole Huaji Comico Huaji Comico Consi Azienda Consi Azienda Lamentarsi. Mijuo. Confuso. Giangli. Costruire. Giangli. Costruire. Giangli. Costruire. Giangli. Costruire. Giughe. Congratulazione. Giughe. Congratulazione. Giughe. Congratulazione. Baohan. Contenere. Baohan. Contenere. Baohan. contenere chi scacchi chi scacchi 中文 cinese 中文 cinese 中文 cinese cioccolato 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 continua continua cioccolato continuac continua fuce cobbia fuce cobbia fuce cobbia fuce cobbia cobbia Bolla Bolla Costruire Giangli Costruire Giughe Congratulazione Congratulazione Baohan Contenere Baohan Contenere Chi Scacchi Chi Scacchi Giungwen Cinese Giungwen Cinese Cioccoli Cioccolato Cioccoli Cioccolato Gishu Continua Gishu Continua Fuji Fuzi Copia Chipao Bolla Chipao Bolla Bolla Siouxin Attento Siouxin Attento Shendan Natale Shendan Natale Shendan Natale Shendan Natale Natale Shendan Don't Shee Grotta Don't Shee Cioccoli Masi Masi Tuan Cioccoli Masi Tuan Cioccoli Masi Tuan Cioccoli 明確 明確的 Chiaramente Bicchu Guarbaroba Bicchu Guarbaroba Bicchu Guarbaroba Bicchu Guarbaroba Blast Corretta Cuccoli Pra us Corretta Cuccoli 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 Bi Su Cuccoli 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 Cucculi tosse ci su contare ci su contare ci su contare ci su contare i due copia i due copia i due copia i due copia yong chi coraggio yong chi coraggio yong chi coraggio yong chi coraggio shengdan natale shengdan natale donxue grotta donxue grotta masi tuan circo masi tuan circo minxue minxue chiaramente minxue da chiaramente bichu guarbaroba bichu guarbaroba jengchue corretta jengchue corretta texu tosse texu tosse jinsu contare jinsu contare jinsu ju ee copia jengchi coraggio coraggio tranne tranne scambio scambio creare creare 危险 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 caro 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 morto chin caro chin caro meiwede delizioso meiwede delizioso zidien dizionario zidien dizionario bu tong diverso bu tong diverso nan difficile nan difficile nan difficile nan difficile chin feng diligente chine feng diligente upfront diligente gine feng diligente fortune fund tun ruo fen unrelated ruo fen ruo fen ruo fen ruo fen ruo fen Doppio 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 Disegnare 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 Durante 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 Presto Zao Presto Zao Presto Zao Presto Ho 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 Chita Altro Chita Altro Chita Altro Chita Altro Gengar Imbarazzato Nàn Difficile Nàn Difficile Cinfen Diligente Cinfen Diligente Dividere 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 Doppio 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 D narrator città altro città altro ganga imbarazzato ganga imbarazzato gongcheng shi ingegnere gongcheng shi ingegnere gongcheng shi ingegnere gongcheng shi ingegnere zhuggo abbastanza zhuggo abbastanza zhuggo abbastanza zhuggo abbastanza shu ru accedere shu ru accedere shu ru accedere shu ru accedere rukou entrata rukou entrata rukou entrata rukou entrata taoyi fuga taoyi fuga taoyi fuga taoyi fuga shenji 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 hangge shenji hangge shenji hangge chenji mai chenji mai chenji mai chenji mai jifaa eccitare aspettarsi aspettarsi poteva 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 ingegnere ingegnere abbastanza abbastanza accedere rucco entrata taoyi fuga taoyi fuga poteva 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 Diano. Richie. Data. Richie. Data. Sè gi shi. Progettista. Sè gi shi. Progettista. Dì ba. Ottavo. Dì ba. Ottavo. Chù bè. Differenza. Chù bè. Differenza. Conlong. Dinosauro. Conlong. Dinosauro. Tau yun. Vertiginoso. Tau yun. Vertiginoso. Tau yun. Vertiginoso. Tau yun. Vertiginoso. Yù wang. Decidario. Yù wang. Decidario. Yù wang. Decidario. Yù wang. Decidario. Hui chen. Pòlbere. Hui chen. Pòlbere. Huichen. Pòlbere. May. Unhi. May. Unhi. May. Ogni Dì shì yì Undicesimo Dì shì yì Undicesimo Dì shì yì Undicesimo Dì shì yì Undicesimo Shòming Spiegare Shòming Spiegare Shòming spiegare spiegare esprimere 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 fallimento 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 famoso guzang colpa guzang colpa guzang colpa guzang colpa tau yun vertiginoso tau yun vertiginoso yuwang desiderio yuwang desiderio hui chen polvere hui chen polvere may ogni may ogni di di shi yi undicesimo di shi yi undicesimo shu min spiegare shu min spiegare 表达 esprimere 表达 esprimere 失败 fallimento 失败 fallimento 注明 famoso 注明 famoso 故障 colpa 故障 colpa 偏爱 favore 偏爱 favore 偏爱 favore 偏爱 favore 恐惧 paura 恐惧 paura 恐惧 paura 恐惧 paura 发热 sempre 发热 sempre 发热 sempre 发热 sempre 敬意 campo 敬意 campo 敬意 campo 敬意 campo riempire riempire 找 trova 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 dito 手指 dito 第一 primo 第一 primo 第一 primo 第一 primo 固定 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 fissare fissare di ban pagamento di ban pagamento di ban di ban pagamento piangai favore piangai favore kongji paura kongji paura fa re febbre fa re febbre linghi campo linghi campo tiän riempire tiän riempire zhao trova zhao trova shouji dito shouji dito di yi primo di yi primo guuding fissare guuding fissare di ban pavimento di ban pavimento gansui seguire gansui seguire gansui seguire gansui seguire guo wai straniero guo wai straniero guo wai straniero guo wai straniero guo wai dimenticare dimenticare perdonare perdonare il quarto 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 dare dicio globo dicio globo dicio globo dicio globo giang colla colla viaggio colla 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 mubia obiettivo mubia obiettivo mubia obiettivo mubia obiettivo hao bene diplomato erba erba zahwo drogeria zengjang crescere globo giao colla obiettivo obiettivo bene hao bene nianji grado nianji grado bie diplomato bie diplomato cao erba erba zahwo drogeria zahwo drogeria zengjang crescere zengjang crescere zinan guida zinan guida jenshin fang palestra jenshin fang palestra jenshin farm palestra jenshin farm palestra 시간 시간 obitudine XIGUAN ABITUDINE XIGUAN ABITUDINE BAN METÀ BAN METÀ BAN METÀ BAN METÀ CHU LI MANIGLIA CHU LI MANIGLIA CHU LI MANIGLIA CHU LI MANIGLIA SHOU TRANG RACCOGLIERE SHOU TRANG RACCOGLIERE SHOU TRANG RACCOGLIERE SHOU TRANG RACCOGLIERE XIAI preferito preferito francese amichevole amichevole frustrare frustrare ulteriore ulteriore palestra palestra abitudine ban metà maniglia raccogliere preferito francese francese amichevole amichevole frustrare frustrare ulteriore ulteriore abitudine Martello Fazzoletto Odiare Odiare Sentire Sentire Tientang Paradiso Tientang Paradiso Tientang Paradiso Pesante Pesante Nascondere Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Lì shi Storia Lì shi Storia Lì shi Storia Lì shi Storia Cercu Box auto Cercu Box auto Cui zi Martello Cui zi Martello Bine Dello Qures T Assim odiare sentire paradiso paradiso pesante inzang nascondere inzang nascondere escursioni a piedi escursioni a piedi storia storia passatempo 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 假日 vacanza 假日 vacanza 假日 vacanza 假日 vacanza cheng shi onesto cheng shi onesto cheng shi onesto cheng shi onesto hīyǐn ospedale hīyǐn ospedale hīyǐn ospedale hīyǐn ospedale jīyǐn affamato jīyǐn affamato jīyǐn affamato jīyǐn affamato congmāng fritta zongmāng fritta zongmāng fritta zongmāng fritta 傷害 male 如果, se 重要, importante 重要, importante 介绍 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 加入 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 aderire aderire appena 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 介绍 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 房 cucina tao isola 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 aero 之ane تعaghetti 彩 gifted nan goed 就是 appena appena conservare ragazzo cucina cucina gattino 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 conoscere zhidao conoscere zhidao conoscere zhidao conoscere hu lagro hu lagro hu lagro hu lagro uyan linguaggio uyan linguaggio uyan linguaggio uyan linguaggio pros uyan bagro ay lai pigro lán, pigro, lán, pigro, rán, permittere, rán, permittere, rán, permittere, lán, pigro, rán, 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 pigro, r linea su serratura su serratura su serratura su serratura gattino gattino zhidao conoscere zhidao conoscere hu lago hu lago yuyan linguaggio yuyan linguaggio xiyidian lavanderia lán pigro lán pigro lán rán permettere rán permettere xianzhi limite xianzhi limite linea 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 sò serratura sò serratura taotong mal di testa taotong mal di testa taotong mal di testa taotong mal di testa zhīngji elicottero trishengji, elicottero yongbao, abbraccio abbraccio ignorare ignorare dentro dentro japonese japonese posare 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 vita 生活 vita vita gudu solitario gudu solitario tautong mal di testa mal di testa trishengji elicottero trishengji elicottero yongbao abbraccio yongbao abbraccio yongbao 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 japonese japonese posare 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 yongbao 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 lootto yongbao unfortunato xinghyun �ionate yongbao afortunato xinghyun unfortunato macchina macchina cuang pazzo cuang pazzo fang shi maniera fang shi maniera fang shi maniera fang shi maniera you xing marzo you xing marzo you xing marzo you xing marzo shi chang mercato shi chang mercato shi chang mercato shi chang Sposare Significare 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 Medicina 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 Piliang Lotto Lotto Fortunato G Macchina G Macchina Cuang Pazzo Cuang Pazzo Fongsi Manera Fongsi Manera Youxing Marzo Youxing Marzo Shichang Mercato Shichang Mercato Jehuun Sposare Jehuun Sposare Isi Significare Is Significare Ixue Medicina Ixue Medicina Tidou Citare Tidou Citare Tidou Citare Tidou Citare Jinsu Metallo Jinsu Metallo Jinsu Metallo Jinsu Metallo Mezzo Mezzo Weili Potrebbe Weili Potrebbe Weili Weili Potrebbe Shinshen Mente Shinshen Mente Shinshen Mente Shinshen Mente Shiajie Perdere Shiajie Perdere Shiajie Perdere Perdere Shikë Momento Shikë Momento Shikë Momento Shikë Momento Chien Isoldi Chien Isoldi Chien Isoldi Chien Isoldi Mossa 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 Tidou Chitare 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 Chinshu Mettallo Chinshu Mettallo Are Chol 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 A Chkov Chiesi potrebbe xin shen mente xin shen mente xiao jie perdere xiao jie perdere shi ke momento shi ke momento qian i soldi qian i soldi yindong movimento yindong yidong mossa yidong mossa dienying film dienying film dienying film dienying film po wu guan museo po wu guan museo po wu guan museo po wu guan museo dovere dovere tīng chiodo tīng chiodo tīng chiodo tīng chiodo chiodo līng vicino di casa 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 緊張 nervoso 決不 mai 決不 mai 決不 mai 決不 mai 報紙 giornale 報紙 giornale 報紙 giornale 報紙 giornale 不錯 simpatico 不錯 simpatico buco simpatico buco simpatico 電影 film 電影 film 博物館 museo 博物館 museo 必須 dovere 必須 dovere timpatico chiodo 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 需要 bisogno 需要 bisogno lincu vicino di casa lincu vicino di casa 緊張 nervoso nervoso 緊張 nervoso 決不 mai 決不 mai 報紙 giornale 報紙 giornale 不錯 simpatico 不錯 simpatico 沒有人 nessuno 沒有人 nessuno 沒有人 nessuno 沒有人 nessuno 剛生 a voce alta 剛生 a voce alta 剛生 a voce alta 剛生 a voce alta 注意 avviso 注意 avviso 注意 avviso 注意 avviso haiyang oceano haiyang oceano haiyang oceano haiyang oceano io olio io olio io olio io olio yidan una volta yidan una volta yidan una volta sipie magnete sipie magnete sipie magnete sipie magnete bisai incontro bisai incontro bisai incontro bisai incontro ce liang misurare ce liang misurare ce liang misurare ce liang misurare qiji miracolo ciiji miracolo ciiji miracolo ciiji miracolo meiou ren nessuno meiou ren nessuno gansheng a voce alta gansheng a voce alta giùi avviso giùi avviso haiyang oceano haiyang oceano io olio io olio yidan una volta una volta una volta una volta cipie magnete cipie magnete bisai incontro bisai incontro ce liang misurare ce liang misurare ciiji miracolo ciiji miracolo centai moderno centai moderno centai moderno centai moderno zui maggior parte zui maggior parte zui maggior parte zui maggior parte zengchi pulito zengchi pulito zengchi pulito zengchi pulito chao rumoroso chao rumoroso chao rumoroso rumoroso miente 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 polpo polpo zhangyu polpo zhangyu polpo zingchang spesso zingchang spesso zingchang spesso zingchang spesso zhiyou solo zhiyou solo zhiyou solo zhiyou solo dingchang ordine dingchang ordine dingchang ordine dingchang ordine dingchang maggior parte pulito pulito rumoroso rumoroso niente niente zhangyu polpo zhangyu polpo zingchang spesso zingchang spesso zhiyao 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 ordine zingchang zingchang zhingchang paz zhiyao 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 dolore due paio due paio due paio gong palazzo gong palazzo gong palazzo gong palazzo shemian perdona perdona shemian perdona shemian perdona fumu genitori fumu genitori fumu genitori fumu genitori pace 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 and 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 gong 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 raccogliere pacco dolore palazzo perdono genitori 通过 passaggio 和平 pace 完善 perfezionare tiang raccogliere tiang raccogliere tupie immagine tupie immagine tupie immagine tupie immagine piang bai zo piang piang bai zo piang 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 figing yuan b laso figing yuan biada figing yuan biada pilota panze piatto panze poesia poesia popolare liu sing popolare liu sing popolare patata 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 si scena to practice piigiao Battsong preferire piigiaoった preferire piigiao soit preferire piigiao option preferire 장 premio tupien immagine pien pezzo pilota panze piatto poesia popolare patata patata pratica preferire premio publico publico la tirare la tirare allievo allievo spingere tui spingere spingere 25 ma tri il par par il il par il par presto abbastanza gara gara tigao aumentare tigao aumentare tigao aumentare du leggere du leggere du leggere du leggere sangshi publico sangshi pubblico la tirare la tirare tongkong allievo tongkong allievo tui spingere tui spingere 25 mei fin yinbi trimestre 25 mei fin yinbi trimestre quai presto quai presto siangdang abbastanza siangdang abbastanza zongzu gara zongzu gara tigao aumentare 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 du leggere du leggere zengshi vero zengshi vero zengshi vero zengshi vero cilu disco cilu disco cilu disco cilu disco laggi rifiuto laggi rifiuto laggi rifiuto laggi rifiuto shouli riparazione shouli riparazione shouli riparazione RIPARAZIONE RISPETTO DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE WI AL DI FUORI WI AL DI FUORI WI AL DI FUORI PASSATO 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 ARACHIDE ARACHIDE SBUCCIARE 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 ZENSHI VERO ZENSHI VERO CILU DISCO CILU DISCO LAGI RIFIUTO LAGI RIFIUTO SIU LI RIPARAZIONE SIU LI RIPARAZIONE ZONZONG RISPETTO ZONZONG RISPETTO RISPETTO DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE WI AL DI FUORI WI AL DI FUORI GOUCHI PASSATO GOUCHI PASSATO HUA SHEN ARACHIDE HUA SHEN ARACHIDE BAO SBUCCIARE BAO SBUCCIARE REN PERSONA REN PERSONA REN PERSONA REN PERSONA CHING PERFAVORE ching per favore ching per favore ching per favore shi tang stagno shi tang stagno yu ji ufficio postale yu ji ufficio postale siren de privato privato siren de privato velocemente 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 ristabilire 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 roccia persona per favore stagno ufficio postale privato velocemente ristabilire ristabilire ritorno ritorno rotolo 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 ritorno ritorno maleducato uli maleducato ritorno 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 vela sien salato sien salato sien salato sien salato sha sabbia sha sabbia sha sabbia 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 baocun salvare baocun salvare baocun salvare baocun salvare sien biao programma sien biao programma sien biao programma sien biao programma c'esues sien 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 scienza guin rotolo guin rotolo mei guai rosa mei guai rosa uli maleducato uli maleducato can corsa can corsa fan vela fan vela sien salato sien salato sa sabbia sabbia pocun salvare pocun salvare sien biao programma sien biao programma këshuë këshuë sienza këshuë sienza guan graffiare guan graffiare guan graffiare guan graffiare diar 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 secundo diar secondo diar secondo diar sembrare condanna, frase servire servire ixie parecchi ixie parecchi ing deve condividere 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 mensola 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 graffiare graffiare dir secondo dir secondo sihu sembrare sihu sembrare guzi condanna frase guzi condanna frase fu servire fu servire ixie parecchi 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 ing deve ing deve il xing forma xing zong forma Funxiang Condividere Funxiang Condividere Già Mensola Già Mensola Shaniao Splendere Shaniao Splendere Shaniao Splendere Shaniao Splendere Shèji Sparare Shèji Sparare Shèji Sparare Shèji Sparare Duan Corto Duan Corto Duan Corto Duan Corto Han Grido Han Grido Han Grido Han Grido Hel Giam Giemu Mostrare Giemu Mostrare Giemu Mostrare Mostrare 害羞 tìmido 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 biò zì cartello biò zì cartello biò zì cartello biò zì cartello u shì silenzioso u shì silenzioso u shì silenzioso u shì silenzioso i lai da i lai da i lai da da i lai da da i lai i lai lai jai i lai i lai i lai se c'è di lai lai lo tè lai c'è grido 节目 mostrare 害羞 timido 标志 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 无声 silenzioso 以来 以来 da 先生 signore 先生 signore 坐 sedersi 坐 sedersi 坐 sedersi 坐 sedersi 第六 sexto 第六 sexto 第六 sexto 第六 sexto 尺寸 Tanja 尺寸 Tanja 尺寸 Tanja 尺寸 tanja count south sight Larry pan Suicciao. Dormire? Suicciao. Dormire? Pinhoa. Lixo. Pinhoa. Lixo. Panty. Starnuto. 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 Sacco Pai mai Saldi Settimo Dici Settimo Mou Qualcosa Qualquer parte Mouan Lupo Láng Lupo Diccorso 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 Pai mai Saldi Pai mai Saldi Dici Settimo Dici Dicchi Settimo Mouwu Qualcosa Mouwu Qualcosa Mouchu Da qualche parte Mouchu Da qualche parte Bujou Presto Bujou Presto Suan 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 Aspero Mouwu Kongjian Spazio Kongjian Spazio Láng Lupo Láng Lupo Láng Dicchu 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 ragno scogliattolo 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 stare in piedi stare in piedi stazione stazione bu passo ancora strano trascorrere trascorrere ragno diffusione scogliattolo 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 passo bu passo ancora ancora 仍然 ancora ancora 故事 storia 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 bagun sciopero benn stupido benn stupido benn stupido benn stupido stupido come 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 c'è un soleggiato c'è un soleggiato c'è un soleggiato c'è un soleggiato con il fornitura con il fornitura con il fornitura con il fornitura c'è un sole dolce c'è un sole dolce c'è un sole dolce c'è un sole tavolo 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 prendere c'è un sole prendere c'è un sole prendere c'è un sole c'è un sole 這樣 come c'è un sole soleggiato c'è un sole soleggiato 供應 fornitura 供應 fornitura Tien Dolce Tien Dolce Biao Tavolo Biao Tavolo Prendere Prendere Vida Gusto Vida Gusto Chuzu Taxi Chuzu Taxi Giang Insegnare Giang Insegnare Giang Insegnare Giang Insegnare Gansu Raccontare Gansu Raccontare Gansu Raccontare Gansu Raccontare Kepa Terribile Kepa Terribile Kepa Terribile Kepa Terribile Di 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 Chiuyan Teatro Chiuyan Teatro Chiuyan Teatro Chiuyan Teatro Zai Zai Ladro Renwei Pensare Renwei Pensare Renwei Pensare Renwei Pensare Chega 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 Questo Chega Questo Chega Chega Questo Chega anche se mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco insegnare insegnare raccontare raccontare terribile terribile di di teatro teatro ladro pensare pensare questo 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 anche se anche se mal di stomaco mal di stomaco gettare reng gettare reng gettare reng gettare lenta cravatta lenta cravatta lenta cravatta lenta cravatta lenta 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 stanko lei stanco lei stanco lei stanco lontano lenta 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 lingua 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 soggetto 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 spazzare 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 lacrima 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 chì loro chì chì loro chì loro reng gettare reng gettare lingdai cravatta lingdai cravatta xiao minuscolo xiao minuscolo lei stanco lei stanco yi qi insieme yi qi insieme lingua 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 xiao que soggetto xiao dell'uena xiao xiao sinю mong mong LACRIMA CHI LORO CHI LORO ZECHIE QUESTI ZECHIE QUESTI ZECHIE QUESTI ZECHIE QUESTI THAI TÀ PURE TÀ PURE TÀ PURE TÀ EU LAN GIRO EU LAN GIRO EU LAN GIRO CITADINA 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 tradizionale viaggio viaggio tesoro tesoro viaggio viaggio mafan guaio mafan guaio sinhren fiducia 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 questi questi tai pure pure gių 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 zėn cittadina zėn cittadina chuanhtong tradizionale chuanhtong tradizionale viaggio viaggio tesoro viaggio viaggio maffan guaio maffan guaio sinhren fiducia sinhren fiducia liangzi due volte liangzi due volte liangzi due volte liangzi due volte yu san ombrello yu san ombrello yu san ombrello yu san ombrello liao jie capire liao jie capire liao jie capire liao jie capire da shi università da shi università da shi università da shi università fan luan irritato fan luan irritato fan luan irritato yu yang utile yu yang utile yu yang utile yu yang utile yu jia ji prezioso yu jia ji prezioso gaga vario gaga vario gaga vario gaga vario guangda vasto guangda vasto guangda vasto guangda vasto yagao dentifricio dentifricio gagao dentifricio gagao gagao dentifricio liang cì due volte liang cì due volte Uisan Umbrello Uisan Umbrello Liaojie Capire Liaojie Capire Da shue Università Da shue Università Fanluan Irritato Fanluan Irritato Yo-yong Utile Yo-yong Utile Yo-jia-ji Prezioso Yo-jia-ji Prezioso Ghe-ghe Vario Ghe-ghe Vario Guangda Vasto Vasto Guang-da Vasto Gia-gao Dentifricio Gia-gao Dentifricio Ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-ghe-g villaggio aspettare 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 parete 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 想 volere 想 volere 想 volere 我们 noi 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 cuan indossare cuan indossare cuan indossare cuan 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 весь 为什么 perché perché situ vista situ vista cuan villaggio cuan villaggio Aspettare Parete Volere Volere Noi Indossare Nali Dove Nali Quale Nali Quale Waisema Perchè Waisema Perchè Ciang Volontà Ciang Volontà Ciang Volontà Ciang Volontà Siiwang Desiderio Siiwang Desiderio Siiwang Desiderio Desiderio U Senza U Senza U Senza U Senza Sià Filato Sià Filato Sià Filato Sià Filato No Ràn'er Ancora Ràn'er Ancora Ràn'er Ancora Ancora C'è Giova'ni mal di denti mal di denti tonno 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 genere volontà volontà desiderio senza filato sà filato ran'er ancora ran'er ancora nianching giovane giovane g zi xing xian linea zig zag g zi xing xian linea zig zag giatang mal di denti giatang mal di denti jin chang'yu tonno jin chang'yu tonno leihing genere leihing genere l'e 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 l'e